Io raccolgo roselline, tu ranuncoli dorati, tu narcissi e pratoline, sulle rive e in mezzo ai sembrati. O mamma, tanti fiori raccogliamo, sai perché? Per l'aroma, per i colori, per donarli tutti a te. A tutte le mamme del cielo e della terra, buona festa della mamma, auguri, infinita gratitudine. Grazie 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 Grazie